Buongiorno, salve, Patrizia Simonetti, Spettacolo Mania. Allora, il film vabbè, ovviamente mi è piaciuto tantissimo e l'ho trovato molto divertente e bello. La mia domanda è molto semplice, magari anche un po' scontata e parte dalla fine, però le volevo chiedere anzi a entrambi, anche a Dio, ci mancherebbe, insomma, ci vorrebbe o ci vorrà una donna a salvare il mondo, a quanto pare, insomma, perché Dio non basta e quindi, o forse sarebbe meglio che Dio fosse una donna. Grazie. Effectivement, quand les enfants tombent, ils crient souvent maman et rarement papa. Donc ça m'a toujours surpris. Je ne suis pas croyant, mais j'ai une éducation catholique. Ça. Et donc j'étais toujours surpris à l'école de lire la Bible, le Nouveau Testament, et de me rendre compte qu'il n'y avait que 3 phrases qui étaient dites par une femme dans autant de mots. Et donc et j'ai l'impression aussi que la plupart des religions, c'est des religions qui sont écrites par des hommes pour les hommes, tu vois, et dont les femmes sont un peu à l'arrière-plan. Et donc on s'était dit avec Thomas Gunzik, mon co-scénariste, on cherchait à faire on cherchait pas à faire quelque chose sur la religion, tu vois, ni sur Dieu. C'était plutôt le prétexte de raconter une histoire en se servant de la storyline de la Bible et du Nouveau Testament, tu vois, pour en faire un conte surréaliste, mais où il y a des femmes. Voilà. Et en se disant, tiens, on ne savait pas que Dieu avait une femme et peut-être en fait c'est la déesse et que lui a fait un putsch et il a dit, attends, je m'occupe de l'ordinateur, touche à rien et ne rentre plus dans cette pièce. Et je suis long, hein, c'est ça? Je fais une interruption? Allora, sì, sono sempre stato sorpreso dal fatto che quando i bambini cadono, quasi sempre chiedono mamma invece che papà, chiamano mamma invece che papà. E io non sono credente, però ho avuto un'educazione cattolica e quindi mi è capitato di leggere i testi sacri come il Nuovo Testamento, la Bibbia, e sono sempre rimasto colpito dal fatto che in questi testi magari le donne dicono poco, ci saranno 3 frasi dette dalle donne nei testi sacri, quindi mi sono detto che le religioni molto spesso sono scritte da uomini per gli uomini. E allora con Thomas Gunzig, il co-sceneggiatore, quando ci siamo incontrati non abbiamo deciso di fare una cosa sulla religione, abbiamo preso piuttosto la storia proprio della Bibbia, il Nuovo Testamento, per raccontare una storia un po' surrealista con delle donne protagoniste, e ci siamo dette appunto perché non dare più spazio a questa dea che invece viene messa in un angolo alla quale si dice non toccare il computer.